a Sorgono, come sono entrato mi hanno subito colpito come i vigneti sono ben integrati in questo territorio. E il primo vigneto sono entrato, proprio mi sono fermato, mi sono entrato, ho visto delle viti molto vecchie, antiche, ho detto qui veramente c'è un posto dove si può dare vita al lavoro di chi ha creato questi vigneti. In quel momento pensavo 50-40 anni fa, poi sono arrivato e mi hanno detto addirittura 80-90 anni fa queste vigne, quindi sarebbe bello che queste viti continuassero a vivere con un vino dedicato a queste viti. È un delitto mescolare quest'uva con dei viti magari un po' più giovani per il lavoro che avranno fatto i nonni di qua. Ovviamente penso che sia una Sardegna qui a Sorgono diversa che da vicino al mare, quindi perché poi la sera ho visto che anche era caldo di giorno, la sera è fresco, quindi sicuramente i vini molto più freschi e quindi capacità di esaltare queste vigne di lunga durata e di grande freschezza, forse quasi vicine ai nostri, però forse con maggior maturità. E questo mi piacerebbe sentirlo maggiormente. Fossi io un giovane di qua, mi dedicherei proprio prima di tutto a recuperare, tenere vive queste vigne, recuperarle e fare dei vini dedicati in modo che poi la critica possa leggere questi vini come potenzialità. Poi se questi saranno letti come potenziali, tutto il resto sarà seguito e dare soprattutto soddisfazione di creare qualcosa dalla terra. E qui la terra sicuramente è grande e i viti di 80-90 anni non sono usuali in Italia. È un valore enorme, direi che sarebbe opportuno dedicarsi veramente a questo. E soprattutto facendo in modo che fossero i giovani a essere gli attori di questo. Perché qui c'è potenzialità e poi da soli i vini faranno il resto e quindi è un prodotto da nicchia che può essere, se di grande qualità, venduto anche con grande soddisfazione e grande emozione per chi lo berrà.